spesso nei miei desideri c'è il desiderio di risentire i profumi antichi e quindi mi tuffo nei miei ricordi più belli questa è una poesia dedicata a san martino e i suoi festeggiamenti nel salento mia terra d'origine e i miei bellissimi ricordi l'odore della vigna i passi di terra in un salento assolato la campagna in festa di bambini a piedi scalzi la gioia della raccolta dell'uva che si dice farà un buon vino quando si poteva lontani dallo spettro del covid riunirsi dinanzi al bracere degustando pittole al sapore denso di vita del vincotto accompagnate dalle carezze calde del vino rosso si poteva sentire ancora l'odore della vigna nelle case piene d'amore del salento a san martino grazie a tutti